Lavatrici, pezzi di elettrodomestici arrugginiti, carcasse di biciclette, un estintore vuoto, bombole di gas, parabrezza di macchine, per non parlare di vestiti, coperte, bottiglioni, batterie, sedie, una discarica a cielo aperto, quella raccolta e ripulita dal gruppo Plastic Free di Padova e Cittadella domenica scorsa lungo le rive del fiume Brenta a Fontaniva. I 22 volontari arrivati da Limena, Noventa Padovana, Cadoneghe, Bassano del Grappa, Villa Franca Padovana e da Cittadella e Fontaniva hanno recuperato oltre una tonnellata di rifiuti disseminati lungo la riva del fiume da persone incivili. I rifiuti più pesanti sono stati trasportati grazie ad un trattore messo a disposizione da un cittadino di Fontaniva che ha consentito così che gli ingombranti venissero ritirati da Etra per lo smaltimento.